Apro di 25 centesimi Non gioco Non gioco Non gioco Homer, vuoi qualche carta? Homer Non provate a mangiare queste cosiddette ci La vuoi un'altra carta o no? Ok, ne cambio tre No, no, no Volevo dire... Vedo, mostra le tue carte Stavo bleffando Vieni da Papparino Aspetta un momento Hai scala reale, Homer Sempre la solita storia Brutto, brutto Sto soffocando per la rabbia Ehi, non prendertela con Homer solo perché è un tantino lento Hanno detto qualcosa Non buona, cos'era? Non prendertela con Homer Quello va bene, cos'era allora? Lento Lento Ti hanno chiamato lento Come hai usato a chiamarmi così io? Ehi, Homer, sei ancora qui Ma sei lento davvero? Qualcuno ha detto qualcosa Forza, sparisci di qui Così ieri sera stavamo giocando a poker, giusto? Come al solito stavo vincendo senza rendermene conto Beh, a un certo punto Lenny dice che sono Ehi, io Sentite questa Un tantino lento Come mai non state ridendo? Pensate che io sia lento? Beh, snah Noi non pensiamo che tu sia lento Ma d'altra parte non è da te leggere libri, andare al museo o altro Credi che io non voglio farlo? Sono quei network tv, Marge Loro non me lo permettono Uno show meglio dell'altro Ognuno più vivace e più brillante dell'altro Se solo toppassero una volta Lasciando trenta minuti a noi stessi Ma non succede, non mi lasciano vivere Oh, chi sto prendendo in giro? Io sono lento Oh, papino Se sei così scontento di te stesso Puoi sempre fare qualcosa per sentirti meglio Fare un altro bagno nel liquore di Malto? Sì, anche quello Oppure iscriverti ad un corso di istruzione per adulti Oh, e come potrebbe l'istruzione Farmi sentire più intelligente? E poi, ogni volta che imparo qualcosa di nuovo Questa spinge le cose vecchie fuori dal mio cervello Ti ricordi quando feci il corso di vino fatto in casa E dimenticai come guidare? Questo è perché eri ubriaco Eh, come